a poco si lascia al mare amico mio e si va in montagna così ti diverti a rincorrere i topini i topini campagnoli ti diverti nel bosco dietro dietro ci trovi anche gli scoiattolini ci trovi capito lascia di stare è però siamo d'accordo che è la tua amichetta l'amicino quella si è rognosetta quella di da noi a tutti un bacino ciccio stop